vento si dileguava in un giro tondo di foglie. L'asfalto era una lama di sole, lucido come un presagio nero. Era l'ora del riposo. Invero. La città si truccava allo specchio, chi brindava alla gioventù. Chi senza saperlo era già vecchio, chi guardava la TV, la tavola di Ginevra e del re Artù. Io e la mia compagna più cara lisciavamo il pelo alla storia, giocandoci a dadi la memoria. Io e la mia ammirevole amica sul carro della nostalgia, trionfale come la vita, beffarda come la vita. Tobia il canarino giallo, sopravvissuto ai nubifragi, come migliaia di disperati celebrava il ritorno dei re magi. Sulla terrazza assolata tu dormi, panoramo amato. Altri cercavano l'oro per nascondere la paura, chi sapeva attendeva in silenzio il botto dell'ultima congiura e dell'ultima ora, l'ultima avventura. Poi d'improvviso una nube, come un lampo di finestrino, esplose in un rombo di tuono e furono bucce di mattino. Noi non conosciamo Italia e non vogliamo più vedere la lunga coda di paglia, gli schiavi del potere. Messaggeri dell'indignazione arrivarono quasi subito a cavallo delle cineprese per non sporcarsi i pantaloni, invocando nomi e cognomi, cognomi e nomi. Passò qualche cane a pisciare sui resti delle macerie, le signore della televisione andarono in fretta dal parrucchiere ad aggiustarsi il grugno e le rughe del sedere. E sbocciarono fiori tristi sui prati muti della speranza, vennero frotte di turisti a cercare la morte in vacanza. Quel giorno scomparvero in tanti sulle ali della rivolta, quel giorno volarono le rondini per l'ultima volta. Io e la mia compagna più cara cercavamo nell'ombra il cammino che conduce dove regna il silenzio.